Capitolo quindicesimo Non partì per Cambridge il giorno seguente Rimase una settimana E in quel tempo mi fece sentire quale dura punizione poteva infliggere Un uomo buono ma duro, coscienzioso Ma implacabile quando si credeva offeso Senza un solo atto di aperta ostilità Senza una sola parola di rimprovero Studiavasi di dimostrarmi il suo biasimo Non evitava di parlare con me Anzi, ogni mattina mi chiamava e credo che l'uomo corrotto che era in lui Provasse un piacere che non divideva il puro cristiano A mostrare con quanta abilità poteva Parlando e operando come al solito Togliere a ogni parola e a ogni atto L'attrattiva e l'interesse che vi poneva prima Per me non era più un uomo di carne Ma un uomo di marmo Tutto questo era per me una tortura dolorosa e raffinata E mi teneva in uno stato di ardente indignazione e di continuo dolore Sentivo che se fossi divenuta sua moglie Quell'uomo buono avrebbe potuto uccidermi Senza farmi uscire una goccia di sangue E senza provare nella sua coscienza Limpida come il cristallo Il più lieve rimorso Non soffriva del nostro allontanamento Non desiderava la riconciliazione E ancorché le mie lacrime abbondanti Avessero più volte bagnata la pagina Su cui ambedue eravamo curvi Non facevano nessuna impressione Sul suo cuore di pietra e di metallo Qualche volta era più affettuoso che mai Verso le sorelle Perché temeva che la sua freddezza Non mi convincesse che mi aveva bandita E voleva aumentare quella differenza Col contrasto Allora certo era più cattivo Ma per principio La sera precedente alla sua partenza per Cambridge Passeggiavo sola nel giardino Guardandolo mi rammentai Che nonostante la sua durezza Mi aveva salvata la vita E che eravamo parenti E vogli fare un ultimo sforzo Per riconquistare il suo affetto Mi avvicinai a lui e dissi St. John sono infelice Perché siamo corrucciati Facciamo la pace Spero invece che noi siamo amici Mi disse fissando la luna No St. John Non siamo amici come prima Lo sapete bene Lo credete? Allora avete torto In quanto a me Non auguro male a nessuno E vi voglio bene Lo credo St. John Perché so che siete incapaci Di desiderare male a nessuno Ma come vostra parente Desidero un altro affetto Che quella universale filantropia Che estendete agli estranei Certo Disse Il vostro desiderio è giusto E non vi considero come un'estranea Queste parole dette in tono tranquillo Ma a freddo mi mortificarono Se avessi ascoltato l'orgoglio e la collera Lo avrei lasciato subito Ma in me vi era qualcosa di più forte Che quei sentimenti Ammiravo l'ingegno E i principi di mio cugino Facevo molto conto del suo affetto E mi era doloroso il perderlo Così gli dissi Dobbiamo separarci così St. John E voi partirete per l'India Senza avermi detta una sola parola affettuosa? Cessò di fissare la luna E mi guardò in faccia Quando andrò nell'India Vi lascerò forse Jane? Non venite Meko? Voi mi avete detto Che non potevo a meno di sposarvi E voi non volete? Persistete nella vostra risoluzione? Non si può credere Come le persone fredde sgomentino Con il gelo delle loro domande La loro collera somiglia Alla caduta di una valanga No St. John Dissi peraltro Non vi sposerò Persisto nella mia risoluzione Vi domando il perché di questo rifiuto Altra volta Dissi Era perché non mi amavate Ora è perché mi aborrite quasi Se vi sposassi mi uccidereste Le guance e le labbra di lui Si fecero livide Vi ucciderei Vi uccido già Le vostre parole sono violente Indegne di una donna E false Esse rivelano lo stato infelice Della vostra mente E meriterebbero seri rimproveri Sarebbero imperdonabili Ma è dovere del cristiano Di perdonare al suo simile Fino a 77 volte Avevo fatto peggio Mentre era mia intenzione Di cancellare dalla sua mente Le tracce della prima offesa Ora Dissi Mi odierete È inutile di tentare con voi Una riconciliazione Vedo che mi sarete Eternamente nemico Queste parole lo colpirono Perché racchiudevano una verità Le sue labbra pallide Si contrassero E mi accorsi Quale collera inflessibile Avevo suscitata in lui Voi interpretate male Le mie parole Esclamai afferrandogli la mano Vi assicuro che non ho voluto Offendervi Né affliggervi Sorrise amaramente E liberò la sua mano Dalla mia Ora Disse È probabile Che ritratterete La vostra parola E che non vogliate Più venire in India Scusate Dissi Voglio venirci Come vostra assistente Vi fu un lungo silenzio E non so Quale lotta si combattesse in lui Fra la natura e la grazia Ma i suoi occhi Mandavano una luce strana E il viso era alterato E gli disse finalmente Vi ho già provato Che è impossibile Che una donna Della vostra età Segua un uomo della mia Senza che siano uniti In matrimonio E ve ne ho parlato In modo che mi fa pena Di sentirvi insistere Lo interruppi Perché tutto quello Che suonava rimprovero Davami coraggio St. John Dissi Ragionate Perché ora sragionate Vi dite offeso Di quello che ho detto Ma non lo siete Perché col vostro Spirito superiore Non potete ingannarvi Sulla mia intenzione Vi ripeto Sarò il vostro aiuto Se volete Ma mai vostra moglie Egli divenne di nuovo Mortalmente pallido Ma represse la collera E mi rispose Enfaticamente Ma senza alterarsi Non posso accettare Che una donna Che non è mia Mi aiuti nella missione Mi pare che potreste Accordarvi con me Ma se siete sincera Nella vostra offerta Parlerò a un missionario La cui moglie Ha bisogno di qualcuno Per aiutarla Il vostro patrimonio Vi esimerà Dal chiedere soccorso Alla società Così non avrete La vergogna Di mancar di parola E di disertare L'esercito Nel quale vi eravate Impegnata Di arruolarvi Non avevo fatta Nessuna promessa formale Né preso impegni Di sorta Così quel linguaggio Parvemi duro E dispotico Per questo risposi Non si tratta Di vergogna Né di mancata promessa E non sono costretta Punto A andar nell'India Specialmente con estranei Con voi avrei tentato Perché vi ammiro E vi voglio bene Come sorella Ma sono convinta Che è inutile Che vada in quel paese Non potrei vivervi lungamente Avete paura per voi Esclamò facendo Una smorfia È vero Il Dio Non mi ha dato la vita Perché la perda Comincio a credere Che quel che mi chiedete Equivalga a un suicidio Del resto Avanti di lasciare l'Inghilterra Voglio assicurarmi Che non sarei più utile Restando Che partendo Che cosa intendete dire Non è necessario Che mi spieghi Ma vi è una cosa Sulla quale Ho da molto tempo Dubbi dolorosi E non posso muovermi Prima di averli calmati So verso quale oggetto mirate E a che cosa Si attacca il vostro cuore La cosa che vi occupa È illegale ed empia Da molto tempo Avreste dovuto soffocare Quel sentimento E ora dovreste Vergognarvi di alludervi Pensate al signor Rochester Bisogna che sappia Che è avvenuto di lui Allora Riprese Non mi resta altro Che a rammentarmi di voi Nelle mie preghiere E a pregare il Dio Di non far di voi Una reproba Avevo creduto Riconoscere in voi Un'eletta Ma Dio non vede Come gli uomini Che la sua volontà Sia fatta Egli aprì il cancello E scese nella valle Entrando in salotto Trovai Diana Ritta alla finestra E pensosa Ella mi posò la mano Sulla spalla E mi fissò Dicendomi Jane Siete sempre Da qualche tempo Pallida E agitata Sono sicura Che avete qualcosa Ditemi che cosa Avviene fra voi E St. John Vi ho guardato Dalla finestra Per una mezz'ora Non perché volessi Spiarvi Ma perché sono Impensierita per voi St. John È così strano Tacque E poco dopo Riprese Sono certa Che mio fratello Ha qualche intenzione Su di voi Per qualche tempo Vi ha dimostrato Una insolita premura Con quale scopo Vorrei che vi amasse Jane Vi ama Ditemelo Ella posò la sua mano Fredda sulla mia testa Ardente No Diana Punto Allora perché Vi segue sempre Con gli occhi Perché sta così spesso Solo con voi Perché vi vuol Sempre vicino Maria Maria ed io Credevamo che volesse Sposarvi È vero Mi ha chiesto Se volevo essere Sua moglie Diana Batté le mani È appunto Quello che speravamo Voi lo sposerete Jane Non è vero? Ed egli rimarrà In Inghilterra Neppur per idea Eppure gli avevo proposto Di accompagnarlo Come sorella Era un'altra pazzia Jane Pensate alla fatica Ai disagi In un paese Che uccide i più forti Conoscete St. John Vi chiederebbe L'impossibile Non vi accorderebbe Mai riposo E disgraziatamente Ho veduto Che cedete sempre Alla sua volontà Mi sorprende Che gli abbiate Dato un rifiuto Non lo amate Dunque Jane? Non come marito Eppure è bello E io Diana Sono brutta Non possiamo Convenirci Brutta voi Neppur per idea Siete troppo bella E troppo buona Per essere bruciata Viva a Calcutta E di nuovo Mi supplicò Di rinunziare All'idea Di accompagnare Suo fratello Bisogna bene Che vi rinunzi Risposi Poco fa Quando gli ho ripetuto Che ero pronta A servirgli d'aiuto È stato scandalizzato Dalla mia mancanza Di modestia Non è forse per me Un fratello? Jane Perché dite Che non vi ama? Vorrei che poteste Udirlo voi stessa Mi ha ripetuto Che non era per sé Che prendeva moglie Ma per adempiere La sua missione Che ero adattata Al lavoro E non all'amore Forse è vero Ma secondo me Siccome non sono Atta all'amore Non devo essere Atta neppure Al matrimonio Diana sarebbe Un supplizio Se mi sentissi Unita per la vita Ad un uomo Che non vedesse me Altro che uno strumento utile Sì sì Non sarebbe naturale Né tollerabile Non ne parliamo più E poi Continuai Benché non abbia per lui Altro che un affetto fraterno Potrebbe darsi Che essendo costretta A divenire sua moglie Le sue qualità Mi facessero concepire Per lui Un amore Strano E torturante Poiché qualche volta Vi è una elevatezza eroica Nel suo sguardo Nelle sue maniere E nel suo dire Oh allora Quanto sarei infelice Non desidera l'amore E se glielo dimostrassi Mi farebbe sentire Che è un sentimento inutile Che egli disprezza Eppure Saint John è buono Sì è buono E grande Ma tenendo dietro A disegni altissimi Dimentica troppo I bisogni E i sentimenti Di quelli che hanno Mire meno alte Delle sue Così è meglio Che essi non lo seguano Per tema di essere Calpestati Ecco torna Vi lascio Diana Vedendo che apriva La porta del giardino Salì presto In camera mia Ma a cena Fui costretta Trovarmi con lui Egli si mostrò calmo Al solito E credeva Che a malapena Mi avrebbe parlato Avendo rinunciato Ai suoi disegni Di matrimonio Vidi che mi ero ingannata Mi parlò Con una cortesia Scrupolosa Son certa Che aveva invocato L'aiuto dello Spirito Santo Per dominare la collera Quella sera Nel fare la consueta lettura Scelse un capitolo Della Apocalisse Avevo sempre provato piacere Nel sentirgli Pronunciare le parole Della Bibbia Ma quella sera La sua voce Aveva un timbro Più solenne E più sonoro Nella preghiera Che tenne dietro Alla lettura Egli spiegò Tutta la sua energia E il suo zelo Egli chiese Addio Forza per i cuori deboli Lume per gli smarriti Pentimento estremo Per i fuorviati Vi è sempre qualcosa Di imponente In una preghiera Pronunziata con veemenza E io ne fui commossa Terminata la preghiera Gli demmo la buonanotte Egli dovea partire Presto presto Maria e Diana Lo abbracciarono E uscirono Mi era parso Di sentire Che le avesse pregate Di ritirarsi Io gli stesi la mano E gli augurai Un buon viaggio Grazie Jane Mi disse Tornerò fra 15 giorni E vi accordo tempo Per riflettere Se ascoltassi L'orgoglio umano Non vi parlerei più Di matrimonio Ma io ascolto Soltanto il dovere E ho in mira Solo la gloria di Dio Il mio maestro È paziente Lo sarò io pure Non voglio abbandonarvi Alla perdizione Pentitevi ora Che siete a tempo Rammentatevi Che ci è ordinato Di lavorare Finché dura il giorno Perché la notte Si avvicina E non vi è più tempo Per lavorare Rammentatevi Di quelli Che vogliono avere Tutte le gioie Sulla terra Il Dio vi darà La forza Di scegliere Una ricchezza Che nessuno Potrà togliervi Egli parlando Mi aveva posato La mano sulla testa Mi aveva parlato Con dolcezza E veemenza Il suo sguardo Non era quello Di un innamorato Che contempla La donna amata Ma del pastore Che sorveglia Una pecorella O piuttosto Dell'angelo Che richiama L'anima a lui Affidata Tutti gli uomini D'ingegno Abbiano un no sentimento Siano essi Preti zelanti O despoti Purché siano sinceri Hanno momenti Di trionfo In cui dominano Sentii per St. John Una così ardente Venerazione Che mi trovai A un tratto Giunta al bivio Che avevo evitato Da tanto tempo Fui tentata Di rinunziare Alla lotta Di lasciarmi trascinare Dal torrente Della sua volontà Di sacrificare Alla sua La mia vita Egli mi dominava Quasi quanto Mi aveva dominato Il signor Rochester Per una causa Differente Nel primo Come nel secondo Caso Ero pazza Cedere la prima volta Sarebbe stato Mancare ai miei principi Cedere ora Sarebbe stato Un errore di criterio Me ne accorgo ora Che la crisi dolorosa È passata Allora Non avevo coscienza Della mia pazzia Mi sentivo impotente Sotto la volontà Di quel prete Dimenticavo I miei rifiuti I timori svanivano La volontà Era paralizzata Quella unione Che avevo respinta Mi appariva possibile Tutto cambiava A un tratto La religione Mi chiamava Gli angeli Mi attiravano a sé Il Dio Comandava La vita Si svolgeva rapidamente Dinanzi ai miei occhi Le porte della morte Si aprivano E mi facevano Scorgere l'eternità Mi pareva Che per essere felice Dovevo sacrificare Tutto ciò Che era mondano E quella stanza La vedevo popolata Di visioni Non potreste Decidervi ora? Mi domandò Il missionario Il suo accento Era dolce E mi attirò A sé Amichevolmente Oh quanta più forza Se fossi convinta Che tale È la volontà Il cielo Che mi fosse indicata La via Da seguire Non ero mai Stata più Eccitata E il lettore Giudicherà Se quello Che avvenne Allora Fu il risultato Del mio Eccitamento La casa Era tranquilla Perché credo Che meno St. John Ed io Tutti dormissero La sola candela Che ci rischiarava Spengevasi La luna Brillava Nella stanza Il mio cuore Batteva rapidamente E ne sentivo I battiti A un tratto Si fermò In conseguenza Di una Inesprimibile Sensazione Che si comunicò Alla testa E alle membra Quella sensazione Non somigliava A un urto elettrico Ma era altrettanto Acuto Quanto strano E violento Pareva che Fino a quel momento La mia maggiore attività Fosse stata Soltanto torpore Dal quale Mi si imponeva Ad uscire I sensi Si destavano Ansiosi Gli occhi E gli orecchi Aspettavano La carne fremeva Che cosa avete sentito Che cosa avete veduto Mi domandò St. John Non avevo visto nulla Ma avevo sentito Una voce gridare Jane Jane E null'altro Oddio Chi è Mormorai Avrei potuto dire Dov'è Perché quella voce Non veniva Né dalla stanza Né dalla casa Né dal giardino Né dalla terra Né dal cielo L'avevo sentita Ma dove Ma come Mi sarebbe stato Impossibile dirlo Era la voce Di un essere umano Una voce Nota E amata Quella di Edoardo Rochester Era triste Dolorosa Selvaggia Aerea E quasi supplicante Vengo Esclamai Aspettatemi Vengo E corsi ad aprir la porta E guardai nel corridoio Era vuoto Aprì la porta Del giardino Era deserto Dove siete? Domandai L'eco ripetè Debolmente Dove siete? Ascoltai Il vento Stormiva dolcemente Fra gli abeti Intorno a me Non vidi altro Che solitudine Vattene Superstizione Esclamai Vedendo un'ombra nera Dietro i cespugli Del cancello Non è questo Uno dei tuoi inganni Non è un effetto Della tua potenza È opera della natura Essa si è destata E non ha fatto miracoli No Ma quanto stava in lei Mi allontanai Da St. John Che mi aveva seguita E voleva trattenermi Ora stava a me A prendere l'ascendente Le mie facoltà Erano in gioco Ed ero piena di forze Gli proibii Di rivolgermi domande E gli dissi Che volevo restare sola Cede Quando l'energia Si impone Nulla le resiste Salì in camera Mi rinchiusi E inginocchiandomi Pregai a modo mio Modo ben diverso Da quello di St. John Ma efficace E puro Mi alzai Dopo quell'azione di grazia Presi una risoluzione E mi coricai Illuminata e decisa Attendendo con impazienza Che facesse giorno Ma efficace Ma efficace Minimata e decisa Qu erro Mi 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 Grazie a tutti